Being the best version of ourselves means being responsible for our own well-being, so we become truly a part of our environment. Il progresso di Audi e-tron Sportback assicura un'esperienza di guida evoluta. Grazie ad un attento studio dell'aerodinamica e a una perfetta insonorizzazione, l'abitacolo diventa il palcoscenico ideale, dal quale godere delle prestazioni estremamente silenziose dei motori e delle numerose funzioni del sistema di infotainment MMI. I due schermi touch, perfettamente integrati nel design degli interni, assicurano una interazione in totale armonia con la vettura.